Vai, vai, vai! Io. Sono un bambino, tu sei pisellino, troppo piccolino. Yo, oy tutoy, saan ka ba natuto? Ikaw yung hawig ni Palito. Palito ka daw. Nag-Italiano ka ba? Marunong ka ba? Marunong ka ba? Yo, ako'y marunong ka ba? Ikaw ba? Ikay kinakaba. Italiano yun, Italiano. Italiano, Italiano. Ng mga ito, i-Italiano. Para kang hintuturo. Sabi nila, Tulungan ko na ngayon ang bata. Huwag mong tirahin, siya ay kawawa. Kags basta. Kags basta. Sabihin mo. Dai, riscaldati Yo, che non è ancora finita. ikaw nga ay bata, bakit ako iyong nilalabanan? Bata ka pa, kulang ka pa sa pansin. No, Gags no, adesso no. Adesso no, sto facendo il video. Dopo. Perché hai gli occhiali? Sei mica un dottore. Vai di là e ti succhi un coglione. Sabihin mo! Sono un dottore. Wala ka pala eh. La muna yan. Yo, Mag-isip. yo. Oh. Sono un dottore. Gags! Ce l'ho io, ma l'ho preso tuo zio. Sono un dottore, ma sono un dottore. Aspetta, un attimo, hindi pa ako tumitira. Wait lang kami ni Pakipanainit. Non pensare perché non hai cervello. Arrivi di là, Wala ka na utak mo. E tu hai un piccolo... Casa ti controlli il pisello. Quanti anni hai? Stato piccolino vuol dire che sei un bambino. Yo, 10. fammi parlare. Ne hai 10? Va bene? Guardare un attimo video.